Il desiderio mi brucia, il desiderio di cose belle che ho viste e non vissute. Il desiderio mi brucia ed impera ardente e solo nel mio cuore e nel mio cervello. Desidero tante cose che ho viste in trasparenza di musica, fiori e profumi, di luci e brusii strani che avvicinano l'anima alla poesia.